barche usate all'estero. Allora, torniamo sul discorso imbarcazioni, indotto economico, si muove qualcosa, non si muove, zona dell'Alto Adriatico. E che potenzialità ci potrebbero essere? Sono state tranciate o ancora ci sono? Vediamo anche risvolti positivi ma anche negativi. Allora, dal punto di vista dell'affluenza, come dire, dell'utente nautico, la laguna veneta nell'insieme tiene. Va contestualizzato il dato. Quindi tiene, almeno questa. Tiene. Quindi... Va contestualizzato perché invece quello che sta accadendo a nord e a sud dell'Alto Adriatico è di tendenza molto negativa. Cioè noi abbiamo porti semivuoti, a partire da, per dire, Lecce e arrivare a Trieste. Questa situazione non vale per tutti. Voi vi siete confrontati con... Noi ci siamo confrontati per le associazioni alle quali apparteniamo e anche per conoscenze dirette, cioè voglio dire, giriamo di porto in porto durante l'estate per fare attività di charter piuttosto che di altro genere e quindi... Neanche al sud le cose conosciamo le situazioni. Al sud si soffre di più. Cioè al sud abbiamo avuto la realizzazione di importanti attrezzature portuali, turistiche, in particolar modo nella Puglia abbiamo avuto 4-5 porti nuovi, Manfredonia, Rodi Garganico, Monopoli, se non sbaglio. Monopoli, esatto. E queste infrastrutture che erano, come dire, dei punti di grande attrazione, su cui si pensava ci fossero delle entrate anche importantissime. Sono porti che sono stati realizzati 4 anni fa, quindi la vita di un porto turistico per questioni dimensionali è una vita lunga, un porto turistico non si tocca per 50-70 anni, quindi un porto turistico nuovo che ha 4 anni di vita è nuovissimo. Abbiamo assistito purtroppo a un'affluenza iniziale di buon livello, e poi alla fuga. Affluenza da parte di locali, da parte di chi? Quindi sia di italiani che di stranieri. E gli stranieri sono fuggiti ugualmente? Gli stranieri sono fuggiti tutti. Proprio, cioè io voglio dire, non è un dato, come dire, pubblicistico o per fare enfasi. No, ma siccome se ne parla poco del settore... Le bandiere straniere a seguito della manovra Monti se ne sono andate tutte, quasi tutte. Cioè 9 bandiere straniere su 10 in Italia se ne sono andate. E lo straniero, non avendo radici nel paese italico, se si sposta in Croazia piuttosto che a Nizza, piuttosto che a Malta, se trova dei servizi che se trova dei servizi come dire, apprezzabili, rimane, perché non è legato da questioni tipo parentelare piuttosto che di tipo logistico e collegamenti con l'interno del territorio costiero. Di conseguenza sono diminuiti anche i passaggi, cioè praticamente i trasferimenti da porto in porto sono diminuiti. Quindi vuol dire minori spostamenti. Esattamente, consistente. Questo per un caro carburante da una parte, ma anche per la minore presenza di persone che vogliono conoscere il territorio, cioè le nostre coste. Una cosa simpatica da conoscere, da sapere, che magari al pubblico interessa, è che se uno si fa un'idea del mare così grande, di un mare così grande come l'Adriatico, e fa un paragone con la terra, quindi con il muoversi nel territorio, con la macchina piuttosto che con altri mezzi, per fare un esempio concreto, in Veneto ci sono credo qualche decina di migliaia di posti di aggregazione nella sola regione Veneto. In tutto l'Adriatico ne abbiamo 200. E questo per dire anche che cosa? Che è anche facile fare dei ragionamenti di analisi e di valutazione. Cioè quando noi diciamo i porti sono vuoti, siccome ce ne sono 200, lo diciamo perché è anche facile sapere che sono vuoti 200 porti. Fare un'analisi di affluenza nei punti di aggregazione terrestri, lei capisce che dovremmo interrogare le camere di commercio, le associazioni sindacali, i ristoratori, piuttosto che gli albergatori, eccetera, eccetera, che sono decine di migliaia. Quindi il mare che sembra tanto piccolo, poi tanto grande, diventa tanto piccolo in termini di controllo e di conoscenza. Ripeto, nell'insieme di questo panorama di grande difficoltà, la costa veneta mantiene bene il dato di presenza e di conseguenza il dato economico.
con dei piccoli assestamenti in negativo rispetto all'anno scorso, dove avevamo invece un negativo leggermente maggiore in termini percentuali rispetto a quest'anno. Quindi c'è stato un miglioramento? Un miglioramento nella perdita, sì, un miglioramento, perdita, cioè sì, in percentuale perdiamo meno che esatto, nell'anno... che è già una cosa il dato è il dato Veneto, adesso sì, sto parlando sì, di sì, Porto di Veneto. Chioggia, e quindi la Laguna Sud, diciamo che tiene meglio degli altri posti. Come mai? Quali sono le caratteristiche secondo lei vincenti che a questo punto hanno fatto la differenza? Noi abbiamo una città che è un porto turistico naturale, perché abbiamo, la città di Chioggia è costituita da 5 isole che galleggiano in mezzo alla laguna. Quindi questo è di fatto un porto. Poi abbiamo una bocca di porto grandissima, cioè larghissima, abbiamo circa 1 chilometro di larghezza in bocca di porto, ci sono pochissimi porti turistici in Italia che hanno queste caratteristiche e che hanno invece la caratteristica di avere una città accessibile, ce n'è solo uno, che è Chioggia. Cioè, faccio un esempio, Genova ha una bocca di porto enorme, è paragonabile a quella di Chioggia, sto dicendo Genova, cioè il più grande porto italiano. Chioggia e Genova hanno la stessa larghezza di bocca di porto, questo rende praticamente sicuro l'accesso e l'uscita dal porto. Grande protezione dai marosi, uno specchio acqueo enorme all'interno della bocca di porto dove poter sostare piuttosto che navigare, piuttosto che muoversi. Do un dato importante che io ripeto spesso: abbiamo 1860 km di canali navigabili in laguna in qualsiasi condizione meteorologica. Questo è un dato importantissimo. Se uno, mantenendo il ragionamento su Genova, tiene la barca a Genova, quando il mare è brutto, e succede spesso che il mare è mosso e ha comunque un'onda fastidiosa, perché poi l'andare per mare è un piacere, no? Se uno ha un'onda di 50 cm, se deve farlo per professione, lo fa senza problema. Se deve farlo per passatempo, se deve farlo per passatempo con 50-70 cm di onda, uno dice sto in porto. Allora, con queste condizioni meteo marine, a Genova si resta in porto e a Chioggia si esce. Questo è un dato importantissimo. L'altro dato è: a Chioggia si esce e abbiamo 1860 km di canali dove c'è Venezia, il Delta del Po, vari ristoranti, isole, cose da vedere, e possiamo fare il bagno in laguna. A Genova abbiamo, per esempio, il porto, dove c'è il porto commerciale, dove c'è la città un po', come dire, che fa da contorno, ma sostanzialmente uno non molla le cime per andare a fare il giro nel porto, no, cioè perché farebbe solo riscaldare i motori per niente. Parlo di motori piuttosto che barche a vela. Poi la genuinità della città, cioè un posto come Chioggia è considerato a livello europeo, se non mondiale, uno degli ultimi antichi borghi marinari del bel paese italiano. Ma è straordinaria poi Chioggia, assolutamente. Aggiungiamo che abbiamo una spiaggia fantastica, cioè noi abbiamo una spiaggia tra le più profonde d'Europa come dimensione, dove abbiamo tra l'altro una sabbia che abbronza prima e meglio che in altre località, per la presenza della micca. Per la composizione esatta della... Noi abbiamo una sabbia micacea che porta il Brenta e che praticamente consideriamo di avere milioni di piccoli specchi che riflettono praticamente la luce del sole. E poi il pesce, le attività subacquee, il turismo lento, una dimensione familiare della città, è una città caotica ma simpatica. Cioè a Chioggia, se uno arriva il giorno del mercato, passa una giornata straordinaria. Se passa nel centro di Chioggia, fra Chioggia e Sottomarina, a mezzogiorno, sembra di essere un po' in un borgo napoletano, perché c'è un caos di biciclette, di sportine della verdura, di pesce, di cassette di radicchio che passano, le macchine evidentemente, ma anche i trasporti piccoli e leggeri, fanno questa città, insomma, un caleidoscopio di emozioni e di sensazioni. Se lei passa per qualche calle giusta di Chioggia, sente ancora l'odore del pane, ma è verissimo, è verissimo. L'odore del pane, la vecchietta che cammina col bastone, in mezzo i ragazzini che gridano e le cose appese sulle finestre. Questo rende Chioggia assolutamente un paese ancora molto bello dal punto di vista proprio della sua originalità. Aggiungiamo che si mangia molto bene. Nel centro storico di Chioggia, ma anche a Sottomarina, abbiamo una varietà di ristoranti dove si mangia un pesce straordinario, al contrario di quello che succede di solito nei posti di mare.
Ma infatti questa è un po' un'altra caratteristica. Quando andiamo nelle darsene, lei ha la Darsena, questa Darsena Marina del Sole e anche altre analoghe, che differenza c'è tra un porto come quello di Chioggia o altri porticcioli, eccetera? Quali sono le peculiarità? E noi vedevamo anche le immagini, le caratteristiche, ma anche gli aspetti che possono danneggiare l'attività stessa e renderla più difficile. Ma, diciamo che le darsene di Chioggia hanno maggiore dimensione in superficie rispetto alle darsene normali che si trovano in giro per i porti italiani. Cioè abbiamo quindi delle darsene maggiore, collegate al territorio, ma che anche occupano parte del territorio. Per esempio alcune darsene, la mia ma anche altre, hanno la possibilità di arrivare con la macchina di fronte al posto barca. È una grande comodità per chi fa pur essendo nautica. immersi in un habitat naturalistico, perché questa è un'altra cosa, cioè che uno magari non si vada a immaginare situazioni caotiche, congestionate, invece no, proprio immerse nella natura. Sì, in particolar modo questo accade nelle darsene situate lungo le rive dei fiumi. Noi abbiamo delle darsene sia sul Brenta, abbiamo un polo nautico importante che è quello di Brondolo, che era un porto etrusco, quindi ha origine ultramillenarie, poi è stato un porto romano, è il più importante snodo fluvio marittimo d'Italia. Noi abbiamo attualmente passaggi nella conca di Brondolo per circa 20.000 unità all'anno. È sicuramente la conca di navigazione che lavora di più in assoluto in Italia per il numero di passaggi. E per il resto siamo in acqua dolce. Siamo in acqua dolce, anche questo va detto, è importante il lavaggio dei motori quando uno si sposta e va in mare, rientra e il motore, come dire, è come se tirassimo fuori le barche, le mettessimo con le cuffie e facessimo passare acqua dolce. L'acqua salata evidentemente crea problemi di tipo, come dire, di sacrificazione delle parti metalliche. Sai che uno non è che ci pensa, è vero? Quindi c'è una manutenzione diversa sostanzialmente? Le barche sul fiume hanno una manutenzione che va dal 50 al 70% in meno delle barche che stanno in acqua salata. Ah, caspita. Per dare un dato così pratico, gli anodi sacrificali sono degli zinchi che vengono messi nelle parti metalliche per far sì che le correnti anomale, correnti elettriche, non facciano opere di corrosione nei metalli, poi nelle parti metalli importanti del motore. Questi anodi in porti di mare vengono cambiati 2 volte all'anno, per chi ha la barca sul fiume 1 volta ogni 2 anni, quindi siamo a livello di... Sono considerazioni da prendere per imbarcazioni di una certa dimensione, perché ovvio anche qui c'è il problema delle dimensioni, giusto? Sì. Fa bene a tutte le barche essere lavate in acqua dolce. Questa è la particolarità, diciamo così, più bella che dal punto di vista tecnico si ha nello stare nel fiume. Poi l'altra cosa molto bella è che spesso e volentieri si ha una visuale molto più ampia rispetto ai vedevamo porti. le immagini, infatti, che erano esaustive. Bene, torniamo su questi discorsi subito dopo la pubblicità, tra poco.